Nerazzurro è ancora secco di punti nel 2020, il calendario non ha aiutato, gli infortuni neanche. Bisogna reagire a partire dall'anticipo di questa sera. Gentili amici appassionati di calcio a 5, Gianluca Valente vi dà il benvenuto per assistere insieme dal match tra Bisceglie Femminile e Futsal Cagliari. Andiamo a leggere i quintetti iniziali di questa partita. E c'è la rete da parte del Cagliari che sblocca il risultato con Marta dopo appena 29 secondi. Scarico per Marchese, determinante l'uscita di Oselame. Gestisce il possesso palla e Bisceglie con Lisiane Buzignani, ancora diagonale Matjevic! Tomislava Matjevic, 1-1 Bisceglie. 6 minuti e 31 sul cronometro. Matjevic mette in difficoltà Mascia che si rifugia in calcio d'angolo. Perde troppo tempo, poi il tentativo di scaricare il pallone che gli viene scippato, può ripartire il Cagliari. Daiane, palla per Marchese fuori di pochissimo. Nella seconda parte della prima frazione di gioco Marchese cerca Daiane, triangolazione Daiane! Marta mette ordine, arriva Matjevic in due tempi. Mascia d'esterno sbaglia tutto dalla distanza, tentativo di Mendes, prima con Marta, poi con Daiane, poi con Mendes. Nicoletti in mezzo, Mascia determinante, taglia il campo in orizzontale, poi Marchese, Marta sombrero ai danni di Nicoletti e poi il tentativo, triangolazione che va a buon fine con Marchese, ancora in avanti Marta, tentativo e palla che termina fuori. Marchese cerca di superare Buzignani, ci riesce, arriva poi Marta per il tap-in che vale il 2-1 del Cagliari. Martin Cortés, Marino tra due avversari, bene, ancora Marino, chiude bene Mascia, si stacca Nicoletti, servita da Vichi, pallone di ritorno non eseguito bene da Nicoletti, contropiede di Daiane che lotta con Oselame. Daiane, e c'è la rete del 3-1 da parte di Daiane da Rocha. Luis Sordas, Matjevic, c'è la deviazione di Marta, Soldano di prima intenzione, palla in mezzo, Marino fallisce il 3-2. Suono della sirena che arriva in questo istante. Il Futsal Cagliari espugna il Paladolmen superando per 3-1 il Bisceglie Femminile.